Araba Fenice Avessi solo il coraggio di voltarmi ora indietro e sorridere al perfetto istante in cui, silenzioso, il giorno è crollato ai miei piedi, muto e agonizzante, dissolvendo nell'arco di un respiro i precari equilibri del trapezista in bilico sul proprio destino, allora udrei parole portate dal vento, promesse sfumate, polvere sulle mie scarpe, polvere sulle mie spalle, lacrime sulla mia pelle, invidiami, ignaro passante e colmo di sguardi vacui. Il buio mi ha preso per mano una volta, portandomi fuori dal tempo, portandomi fuori dal mondo, portandomi fuori da me. Ma dalle ceneri risorge l'Araba Fenice esplendo.